stato molto molto divertente il fatto di trovarsi in carrozzina tutti insieme, in due squadre, una contro l'altra. Ho sentito tornare in me tutta quella passione che avevo messo da parte dopo l'incidente. Chi faceva sport prima sicuramente magari se ha avuto un momento in cui ha pensato di non farlo più, forse è arrivato il momento di pensare a rifarlo, perché vale assolutamente la pena. Trovarsi in questo cameratismo tutti insieme, prenderlo come un gioco, come un divertimento, passare una mezza giornata, una giornata o come in questo periodo, 3 giorni tutti insieme a fare una serie di sport e provare delle esperienze nuove, vale la pena. Ci possono essere delle belle sorprese come è stato con me con l'handbike, che probabilmente comincerò anche a livello agonistico. Quello che proprio mi ha dato, quello che stavo cercando, in questa vita non avevo ancora trovato, e cioè la vera competizione, un po' di adrenalina, tirar fuori la grinta, la cattiveria, è stato il basket. E anch'io non me l'aspettavo, però lì forse sono riuscita a tirar fuori di nuovo quella Chiara che per come va la vita si era un pochettino addormentata. E lo sport è proprio, secondo me, una ragione di vita. Lo è stato prima e lo può diventare anche adesso. Sperimentarti con te stesso e vedere quali possono essere i tuoi nuovi limiti. Veramente non pensavo mai di arrivare a fare queste cose qua. E quello che mi piacerebbe provare sarebbe il tennis, no? Anche se mio marito fa tennis tavolo, no? Però io ho detto che lo tradisco mio marito. Perché ci aiuta a stare in mezzo alla gente, ci aiuta a conoscere, ci aiuta a girare il mondo volendo, ci aiuta veramente a stare bene. Grazie a voi e mandi.